Permetti? Il secco mi torna! Ma ho scintiò! Non posso farmi sul bascolo per non farmi cinque o tre volte. Ma non ne devo ancora. Ma perché mai? Ma perché voi non avete inventato la gravidanza della mera tanto tempo fa? La gravidanza della mera? La gravidanza della mera? Ehi! Ma voi siete sicuri? Ehi! Ma voi alludete alla gravità? Quello non ero io! Quello era Isacco Newton! Ma voi non avete fatto così! Ah no! Io ho detto Newton! E si scrive Newton! E ha un nome di origine francese e l'altro invece si scrive Newton! E si pronuncia Newton! E si dice di origine inglese! No, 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 no! Io non sono così intuartente! Io sono solo un povero inventore! Ho capito il mandato! Questo è un'elettrica! Ma quale fessi un'elettrica? Oh! Il fessi un'elettrica! E poi non so perché dovrei dirlo proprio a voi! Eh! Ma dici? Ehm! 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 Io ho inventato il bucco nell'acqua! Stai diventato?! Ehm! Il buco nell'acqua! detto passa mio abbs! ma quando provo, ahah, questo è come noi finalmente qualcuno ha inventato il buco nel lato nel lato, nel lato, nel lato e io gli ho detto che cazzo perché nessuno ha mai inventato il buco nel lato è vero, è vero certamente anche voi saprete a cosa serve il buco nel lato, certamente lo saprete, certamente lo saprete sicuramente, certo, quello il buco serve sempre ma in dall'acqua come l'acqua, quando l'acqua è assata infatti, voi pensate, voi pensate ad una vasca da panino piena di acqua e sparato, l'umida nera, dopo che voi si siete fatti in base ma siete come se compagni con l'acqua? se state pensando, di fatti state pensando alla vasca ma c'è, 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 c'è tutti per l'acqua, che schifo infatti, vedete, anche voi fa schifo e quindi adesso pensate che volete svuotare cosa fai, cosa fai, cosa fai cosa fai, cosa fai e dai, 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 dai tira la patenella alla rota se la catenella si spezza ma la catenella si spezza ma perchè ti andate a questa patenella? perchè non ce lo dico io mi sta bene o non mi sta bene che lo dica io mi sta bene o dovete chiamare qualcun altro? no, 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 ma voi ma voi che siete un sensato, perchè non inventate una catenella che non si spezza? e non faccio la pelle il buco del marco, ma scusate se dentro la catenella che non si spezza, ma cosa fai ci ho sempre hai ragione, quindi dove eravamo rimasto dove eravamo rimasto, dove eravamo rimasto se hai spezzata la catenella che non si spezzata se lo ha già affalato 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 quella macchia piena di acqua sporca per te e questo fai no, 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 come fai e allora cosa fai e allora cosa fai e ti manda l'acqua e ti lo tappo e ti lo tappo e allora ti vuoi chiamare nel mondo aaaaaaah questo fai questo fai infilato tutti i franzi per la pasta questo fai se questa domanda ci fai e allora cosa fai e se ne so e se ne so cosa fai cosa fai e non so e fatti perchè non lo potete sapere a meno che a meno che non appricchiate la mia grande invenzione o pupiglia esatto esatto con la mia invenzione si si apri un buco all'altezza dello scarico e poi ci rappresenta non mi sporcate non mi sporcate non mi sporcate non mi sporcate e non mi fai non mi fai la mia buca mi sporcate la mia buca e non mi sporcate ma non mi sporcate Newton, io sono, sono Newton, non posso certo con te, ma come mai amano e voi avete inventato un buchino all'acqua. Il bucho dell'acqua. Bravo, bravo, bravo. E mi sembrava così. Sì, ma cosa? I miei saccoli tonni inventati, e non ci avete pure creduto. Oh no! Non mi chiedere il suo conto che mi prendeva già con i moni. Non mi chiedere il suo conto o non mi chiedere il suo conto? Non mi chiedere il suo conto? Non mi chiedere il suo conto. Ma voi siete uno scienziato e quindi vi facete credere. No, avete detto. Ah, sì. Bravo. Grazie. Bravo. Mamma, mamma no, capisci.